all'interno di questa città chitarra si muovevano i suoi abitanti e fra loro potevi incontrare Niccolò Paganini con la sua chitarra sotto il braccio. Com'è Paganini con la chitarra? Con la chitarra sotto il braccio. Giuseppe Mazzini in uno dei suoi ritorni clandestini a nascondersi fra le ombre dei vicoli, a riabbracciare sua madre e la sua chitarra, i suoi due grandi amori. E se guardavi un po' oltre De Ferrari, dov'è Fabrizio? È proprio lì. Ti capitava di imbatterti in Pasquale Taraffo, detto Urrea, la ruota, per la velocità vorticosa con cui le sue dita scorrevano sulle corde della chitarra. E lì un po' più in su c'è Via del Campo, è lì Fabrizio De André e la sua perenne fonte di ispirazione e di disperazione, i quartieri dove il sole del buon Dio non dà i suoi raggi. Pensavo, è bello che dove finiscono le mie dita debba in qualche modo incominciare una chitarra. Fabrizio De André. Paganini amava incomparabilmente la musica, che era per lui un insopprimibile bisogno. Quando il violino lo affaticava troppo, estraeva dalla sua cartella una raccolta di duetti composti da lui per violino e chitarra e suonava la parte della chitarra, da cui traeva effetti inauditi. Hector Berlioz. Eccone un esempio. Questa è la sonata concertata in La maggiore per violino e chitarra di Paganini. Cara madre, non so se quello che mi manca di più è il mare o quell'aria limpida di certe mattine sulle alture di Genova, che se guardi verso ponente ti pare di intravedere tutte le Alpi fino a dietro a Cuneo. Quel clima di Genova con il mare, il vento, i vicoli e i minimi avvenimenti della città, il mio dialetto, come mi manca tutto questo. E voi, per fortuna, ho con me la mia chitarra. Giuseppe Mazzini. Caro amico, è impossibile che io parta subito per Genova. Ho sofferto per 2 mesi e mezzo un caldo insopportabile qui a Napoli. Lascia quindi che io respiri un poco di fresco. Un foruncolo affacciatomisi sotto una coscia mi ha portato la febbre e ora sono vicino alla guarigione. Circa l'abitazione di Genova, delle vigne, se piace a mia madre sono pronta a contribuire anch'io e così avrò alloggio pronto nel caso che qualche volta venga a salutarla e a mangiare del buon minestrone fatto divinamente dalle sue mani. Niccolò Paganini. Genova è sempre stata un crogiuolo di civiltà fino dal Medioevo, vorrei dire come Sarajevo. Già 5 secoli fa nessuno faceva caso se qualcuno portava il turbante. Fabrizio De André. Jamming a lua de pelle schia, qua buca spalanca, morcio de carne dura, stella negra caluge, me veggio due moi, in te l'umido tu sente la me du tarvea.
seja minha. Ti me perdonie se non riesco a essere porco come te pensi. Minha, non navega de spunda, prima che cueca monte a china, non me se desvente lunda, e l'ultimo respiro già mia, regina mu è de sangue, u tenho pesciurti vivo, do grupo de te gambe.